Nel reel precedente abbiamo parlato di bruxismo. Oggi vi mostro come lo lavoriamo in clinica della colonna. In primis andremo a effettuare terapia manuale sulla muscolatura del temporale e sulla muscolatura masticatoria. In questo modo. È possibile inoltre anche inserire tecniche intrabuccali al fine di lavorare l'articolazione. Adesso vi mostreremo degli esercizi che hanno come obiettivo la stabilizzazione del sintomo. Andiamo a vederli. Il primo esercizio che oggi vi mostro è questo. Mettiamo la mano sotto il mento, spingiamo il mento contro la mano e andremo a effettuare un esercizio contro resistenza. Manteniamo questa posizione per 5 secondi facendo 2 serie da 10. Il secondo esercizio che vi mostrerò invece è simile al primo. Andremo a effettuare sempre un esercizio contro resistenza ma lateralmente alla mandibola. Andremo a spingere la mandibola lateralmente contro resistenza della mano. Anche qui 2 serie da 10 ripetizioni con 5 secondi di contrazione. Effettuare questa tipologia di esercizi è fondamentale al fine di riequilibrare un corretto tono della muscolatura masticatoria. Se ti piace, vieni a trovarci. Clinica della colonna. La tua colonna portante.